Ben tornati in studio. Sono contenta di ripresentarvi questa sera il nostro ospite, un medico che era già stato qui da noi diverse volte. È da qualche tempo che non ci incontriamo. Abbiamo qui con noi la dottoressa Sofia Ott. Buonasera e ben ritornata. Buonasera. La ripresento velocemente, medico, esperto di medicina complementare e dello sviluppo del potenziale umano, molto esperta di bioconsapevolezza. E la ringraziamo perché oggi è ritornata qui. Innanzitutto le chiediamo come sta, come ha vissuto questo momento. Lei vive, diciamo, in campagna sulle colline piacentine e quindi le chiediamo innanzitutto come ha vissuto questo ultimo anno legato comunque al Covid. È una domanda dalla quale potrebbe... Però, se sta bene. Sì, sto bene, stiamo bene, con la grande fortuna appunto di vivere in campagna e dunque di avere spazio, di avere accesso al sole quando vogliamo. E dunque questo è bello, un po' esterrefatta da tutta questa situazione, di tutte queste incoerenze che osservo. Però anche in ogni situazione ci sono opportunità. Qui è un gran momento di tirare fuori la propria resilienza e trasformare in positivo quello che può essere particolarmente negativo. Dunque è un'opportunità di crescita di nuovo e quello che vedo è che ognuno vive la situazione in funzione di quello che era prima, con le proprie convinzioni. E io ho la chance di non aver paura della malattia, di avere delle conoscenze che mi fa essere serena di fronte al virus, un po' meno di fronte a tutto questo movimento di sanità che diventa un po' totalitario. Questo mi inquieta un po'. Veniamo al conflitto. Siamo sempre un po' convinti di dover battagliare, no? Il nemico che è esterno, il nemico che viene da fuori, anche la malattia che ci colpisce, la vediamo come qualcosa che non è nostra ma che dobbiamo combattere e sconfiggere. E oggi insieme parleremo di un altro aspetto che per molti è visto come una lotta, un conflitto, qualcosa che veramente si detesta, è il peso. Attraverso questo metodo si può scoprire in che modo si può raggiungere il proprio peso forma, ma non c'è una vera dieta, non c'è un alimento, non ci sono delle rinunce da fare, ma c'è un altro paradigma da affrontare. È proprio un altro paradigma. Perché in effetti di solito quando una persona inizia a ingrassare o si ritrova in sovrappeso, subito va in lotta, allora c'è da combattere questo sovrappeso e di solito le due strategie sono la dieta e allora, diminuire le quantità di cibo e aumentare l'attività fisica. È un modo molto meccanistico e se mangio troppo allora, e non spendo abbastanza ingrasserò. Allora sicuramente se sono ingrassato o ingrassate è a causa di questo. Anche qui è abbastanza meccanistico, non siamo solo un corpo, siamo appunto molto di più di un corpo e di qualche caloria in più o in meno. E dunque il paradigma è al posto, perché questo paradigma qua di lotta fa che tante persone si ritrovano ad andare in frustrazione facendo diete, eccetera, fanno delle cose che non hanno proprio voglia di fare e vanno in lotta contro loro stessi. A questo punto qui non è più il nemico esterno, è il nemico interno, questa parte che non vuole dimagrire. Perché ci sono persone che dimagriscono e è finito, è stato solo un momento acuto. Altre persone che entrano in un circolo vizioso in cui allora c'è una parte che vuole dimagrire, che con la volontà mi spinge a fare una dieta, a aumentare l'attività fisica. E però chi ha fatto l'esperienza, tante persone hanno fatto l'esperienza con tanta fatica, con tanta frustrazione, con tristezza e soprattutto più dimagrisco, più sento una resistenza che di più in più, allora il corpo inizialmente può dimagrire anche facilmente, poi dopo man mano che arriverei vicino al mio peso forma,
questo calo di peso rallenta, devo abbassare ancora le calorie per farcela, mi affamo quasi. E per finalmente a volte arrivare a questo peso forma, poi quando finalmente mi rilasso, perché appunto è un autocontrollo continuo, man mano, in qualche mese, in qualche anno a volte, riprendo tutti i chili persi in modo faticoso. Invece li riprendo in modo totalmente naturale, senza nessuna fatica. E dunque, se entriamo in questo circolo vizioso, perché a questo punto entra la svalutazione, la perdita anche di stima di sé, perché subito pensiamo che non abbiamo abbastanza volontà, siamo troppo pigri, eccetera, eccetera. E dunque ci riprendiamo un po' da tutta questa fatica qua, poi dopo torna la motivazione e di nuovo cerchiamo di dimagrire, di imporsi delle attitudini. E dunque entriamo in un circolo vizioso il famoso yo-yo, questo peso che cresce, poi dopo con fatica lo facciamo abbassare, poi dopo risale in modo naturale, poi dopo prendendo tanto tempo sulla nostra vita, tanta energia, allora che abbiamo altro da fare. E dunque il paradigma che propongo è dire, ok, ci sono due parti dentro di noi, vanno in conflitto, appunto è un braccio di ferro fra tutte e due, ma di solito questa parte di noi che vuole essere in sovrappeso, diciamolo così, è interessante perché di solito combattiamo la nostra pigrizia, il nostro desiderio di mangiare, abbiamo l'impressione che c'è una parte che è troppo godereccia in un certo modo e lei la dobbiamo controllare perché non ci fa stare bene a livello fisico. Invece qui l'idea è che c'è una parte che vuole dimagrire, che è molto consapevole, perché è lei che ci motiva a leggere dei libri, a fare delle diete, a iscriversi in palestra, eccetera. E invece c'è un'altra parte che non vuole dimagrire, che ha bisogno di questo sovrappeso. Questo è il nuovo paradigma. E dunque, piuttosto che di lottare senza conoscere questa parte qua, la proposta è proprio di incontrarla questa parte e dire, ok, tu vuoi essere in sovrappeso, ma perché hai voglia di essere in sovrappeso? Il cambiamento è, hai delle buone ragioni probabilmente e adesso ti ascolto. Piuttosto che di combatterti senza sapere che esisti veramente, ti prendo in considerazione e adesso ti chiedo perché hai bisogno di essere in sovrappeso, perché questa parte qua ha delle intenzioni positive per noi. E per questo che è un po' anche, questa è una cosa che possiamo avere in ogni situazione di trasformazione di un conflitto, due persone che vogliono due cose diverse, possiamo veramente nell'ascolto, nel comprendere le ragioni per le quali questa persona vuole una cosa e l'altra vuole un'altra e che sono due cose opposte, perché nel caso del peso uno vuole essere magra e l'altro vuole essere in sovrappeso, è incompatibile come obiettivo. Però se andiamo a comprendere, interrogare che cosa è l'obiettivo di ognuno realmente, cosa sono i fondamenti si chiamano, perché hai voglia di essere magra? Perché hai voglia di essere in sovrappeso? Quindi diciamo che c'è la mente conscia e inconscia. Allora per me c'è un po' di tutto, perché questa parte che ha voglia di essere magra e la parte che ha voglia di essere in sovrappeso, ci sono delle convinzioni che motivano, donc è una cosa più mentale, però c'è anche una parte biologica. Per me la parte che vuole essere in sovrappeso è il corpo che ha un bisogno biologico, è un bisogno. Donc non è più tanto mentale, ma è biologico, una risposta biologica del corpo. Un po' appunto a questo punto prendo il sovrappeso, che potrei prendere anche la magrezza, due sintomi opposti, che non è il peso forma, diciamo, o qualunque sia il sintomo, è una risposta sensata del corpo. Questo è sempre il mio approccio e dunque su questa base, su questo nuovo paradigma. Cosa vuol dire che è una risposta biologica del corpo voler essere in sovrappeso? Cioè è lo stomaco che richiama
Alors, il cibo perché mi sento con la glicemia bassa? alors, è in relazione a delle ferite. A un momento sto vivendo una situazione che mi prende a contropiede, non so come reagire, non so cosa fare per uscire da questa situazione qua. E allora a questo punto questo stress qua che è psicologico, che mi toglie dalla mia vigilanza per il mio quotidiano, che consuma troppa energia, questo stress è portato su alcune cellule o su alcune funzioni. Okay? Questo è il principio globale. Dunque per il sovrappeso la domanda è in che modo può essere utile essere in sovrappeso. Dunque, andiamo a vedere sia una situazione che viviamo nel presente, sia quello che abbiamo vissuto a livello personale e a livello genealogico. Sempre la biopsicogenealogia fa parte di questo, quello che ho chiamato la bioconsapevolezza, tipo dove ho messo il bambino che viene picchiato, se è grassottello. Per esempio, il grasso è uno strato di protezione, dunque può essere questo, però è anche quando ingrassiamo a volte tanta acqua, tratteniamo i liquidi e dunque allora, ci sono diverse ferite che vanno indagate, appunto che ho sviluppato nel libro e dove ho dato delle informazioni perché la persona possa un po' andare alla scoperta di sé, perché questo sovrappeso è veramente l'opportunità, è una porta d'ingresso su un viaggio interiore e su un viaggio di conoscenza di sé. E dunque al posto di, appunto, non voglio guardare questa cosa, la combatto e combatto gli effetti di questa situazione, invece qui vado alla radice, vado a scoprire che cos'è e già questa riconciliazione ha degli effetti benefici enormi. Però anche dal momento in cui capisco dove è la ferita, vado a lavorare su questa ferita emozionale che è dalla mia infanzia o addirittura quando ero nella pancia della mamma e a questo punto il corpo, liberando il dolore che c'è in alcune ferite ancora aperte, chiudendo queste ferite, guarendo queste ferite, il corpo non ha più bisogno di dare la sua risposta per gestire tutto questo dolore e queste emozioni. E questo è il principio. E se faccio questa cosa, a questo punto recupero la capacità che abbiamo, che è innata, di autoregolarsi. Il bambino è solo l'adulto che decide che questo si mangia, questo non si mangia, devi mangiare a quest'ora, devi mangiare in questa quantità. C'è un controllo enorme dell'adulto verso se stesso e a volte verso il bambino. Il bambino, se lo lasciamo fare, ci sono stati degli studi dove i bambini sono, prima di essere condizionati dagli adulti, ma il bambino si regola completamente in quantità e in qualità. Sono stati osservati nel nutrimento spontaneo, facevano delle osservazioni vedendo che cosa mangiavano in qualità e in quantità, hanno visto che lasciando fare il bambino che non è ancora condizionato, mangia esattamente il necessario per la sua vitalità, anche molto equilibrato, non obbligatoriamente. Quindi non solo junk food tipo brioche. Infatti, questo è molto spesso è in seguito al condizionamento in cui ogni cibo, ma anche quando la mamma dà da mangiare al bambino, gli fa passare un sacco di convinzione. Se è convinto che le verdure sono buone, che è un regalo fare questo cibo o regalare questo cibo al bambino, lo farà in un modo completamente diverso, che si dice dai, oggi è festa, mangiamo un burger. O junk food qualunque sia, o ti faccio un regalo e ti compro le caramelle super artificiali. C'è gioia che è regalo e ricompensa in un cibo. Questo è tutto molto culturale, molto legato all'educazione. Ed è sbagliato? Ma è sbagliato. Diciamo che
il cibo non è più neutro, diventa molto emotivo, portatore di emozioni. Nei laboratori che faccio, perché ho anche con questa condizione qua... Ti faccio un bel regalo, ti do una bella carota. Esatto. E vedi che ridi perché sembra impossibile. Invece potrebbe una carota che dal giardino appena colta può essere veramente una cosa bellissima, buonissima. Però in effetti non ci viene, culturalmente non ci viene. E piuttosto che la torta, con questa situazione appunto dove non possiamo essere in presenza eccetera liberamente, ho sviluppato delle cose online e faccio dei laboratori peso-forme e ho ideato 4-5 laboratori, ogni volta un tema specifico, e il quarto laboratorio è proprio sui cibi irresistibili, perché non è che un cibo è buono e l'altro non è buono, ogni cibo è portatore sicuramente di nutrimenti. Dunque se sono in carenza per esempio di magnesio potrei avere bisogno di cioccolato. Però se ho messo come tabù il cioccolato, allora andrò a mangiare tipo ho voglia di cioccolato, invece non ho diritto al cioccolato, mi hanno detto che non va bene, fa ingrassare, è troppo calorico, qualunque sia quello che è stato detto, allora ho il diritto di mangiare una mela, allora mangio una mela, ma nella mela non c'è il magnesio che c'è nel cioccolato. Dunque il corpo che aveva bisogno proprio di un pezzettino di cioccolato solo per il suo magnesio, piuttosto che può darsi che aveva bisogno di gusto amaro, piuttosto che altre il triptofano, qualunque sia altre sostanze che c'è nel cioccolato, si ritrova a dover mangiare una mela e dice ma mi metto al posto del corpo, ma non mi serve una mela. Fibra e fruttosio. Non avevo proprio bisogno di una mela, va bene, la prendo, ma non era questo. E allora richiede ancora il suo cioccolato perché ha bisogno del magnesio, allora potrei essere attratta anche da mandorle, però anche qui che cosa è stato autorizzato o no dalla mia mente dittatore, punti interrogativi. Donc il problema è che mi ritrovo in carenza. Appunto siamo in un posto in un angolo del mondo in cui c'è un'abbondanza di cibo incredibile, ci ritroviamo con delle carenze e anche questo è molto strano, ci ritroviamo a prendere dei complementi alimentari, degli integratori che dici ma con tutto questo, se non ci ascoltiamo, se non prendiamo anche il tempo di mangiare, di masticare eccetera, tante cose che mettiamo dentro non sono nemmeno assimilate. Comunque mi ritrovo con il corpo che ha sempre questa carenza di magnesio e mangio una mela. Poi dopo arriva ancora la voglia di cioccolato e prendo una seconda mela. Dopo un po', dopo qualche giorno, al posto di mangiare il pezzettino di cioccolato che mi era utile, mangerò la tavoletta intera. Perché guarda, e non solo prendo la tavoletta intera, perché intanto che c'è finalmente un momento in cui non c'è tutto questo autocontrollo, finalmente ho quello che voglio, vado nell'eccesso opposto, avevo bisogno solo di un pezzettino e mi mangio la tavoletta intera. Dunque, di nuovo siamo su, perché mi sono privata, perché non mi sono ascoltata, sono andata in un eccesso che fa che dopo vado nell'altro eccesso. E tante persone sono in questa privazione e poi dopo abbuffate. E questa cosa è stancante sia fisicamente sia emotivamente, perché di solito le persone che si ritrovano dopo la buffata si sentono in colpa, non si godono nemmeno questo cibo che si sono autorizzati. Donc la proposta è proprio di tornare a un equilibrio dove ascolto, comprendo, mi riconcilio, riconcilio queste due parti, eccetera. Donc il cibo portatore di nutrimenti ma anche portatore di emozioni, perché per esempio per me il formaggio mi riporta al sud della Francia, particolarmente il caprino, e dunque mi riporta anche alle mie radici, piuttosto che, non so, ci sono proprio, quando lavoro con le persone, ognuno racconta, c'è una persona tipo il pane gorgonzola, riporta una storia dell'infanzia, l'aperitivo di fine giornata riporta dei momenti di condivisione. Dunque
quando a volte vogliamo un cibo, non è che abbiamo bisogno di questo cibo a livello alimentare, abbiamo bisogno di questa emozione, questo ricordo che c'è dietro questo cibo qua. Anche questo è interessante riconoscerlo, perché al posto di volermi schiaffeggiare perché mangio troppo cioccolato o troppo formaggio o troppo... dico, ma che cosa sto cercando dietro questo cibo qua? E allora, se lo so, il cibo sarà una fonte di questa, non so, di questa condivisione, di questa fiducia, di questa spensieratezza che mi riporta a questo alimento. Però potrò anche fare un elenco di situazioni e dire, allora, se ho bisogno di, di coccole, posso mangiarmi anche la torta alle mele che faceva mia nonna perché mi riporta alle coccole di mia nonna, ma posso anche trovare altri modi di coccolarmi o di essere coccolata. E dunque proprio l'obiettivo è di aumentare la scelta, perché quello che osservo, anche perché c'è tanto cibo a disposizione, quando non sto bene apro il frigorifero, quando sto bene festeggio mangiando, quando ho voglia di incontrare delle persone si festeggia mangiando. Sono stressata mangio, donc, qualunque stimolo riporta al cibo. Ho freddo mangio, ho caldo mangio un gelato. Donc sempre, non sempre, ma per tante persone il cibo ha una presenza impressionante. Diciamo presenza mentale, ma anche esatto, alla fine arriva fisica. Anche nel corpo. Però appunto va bene perché anche condivisione, anche gioia, eccetera, ma non solo, ci sono tante altre cose che portano benessere, che portano nutrimento, non solo fisico appunto. Dunque è qui. Allargare un po' è anche la fine del libro, e oltre al peso forma, è come ti vuoi nutrire, che cosa ti nutre, che cosa nutre la tua felicità, che cosa nutre la tua gioia, e allora vai anche su questa cosa, perché il cibo diventerà una cosa in più in tutte le cose che ti portano benefici. Per esempio io vado a mangiare il gelato sempre nella solita gelateria perché ci andavo con i miei genitori da bambina. Vedi? E quindi... la così. Storia si ripete, esatto. ci vado con i miei figli. Esatto, che va bene. Perché è come, non so, rivivere quei momenti in cui ci si sporcava con il gelato esatto. E comunque erano momenti felici. Donc, allora appunto, e va bene, vai avanti perché sono belle anche le tradizioni, però se a un momento hai bisogno di felicità avrai questo per riconnetterti, ma potresti anche trovare altre fonti che fa che al posto di andarci tutti i giorni, 3 volte al giorno, mangiare questo gelato, qua ci vai una volta alla settimana. E, donc questo è uno. Poi dopo di nuovo, non è perché mangiamo tanto e che facciamo poco esercizio fisico che ingrassiamo. Anche questo è una cosa che di solito si sente, perché hai accumulato peso, o addirittura le persone ho accumulato peso perché ho mangiato troppo e non mi sono mossa abbastanza. Dottoressa Ott, devo fermarla un secondo, sì? Perché abbiamo una pausa pubblicitaria. Benissimo. Riprendiamo subito dopo. Bene, tornati in studio, stiamo parlando con la dottoressa Ott, che ho interrotto appena prima della pubblicità. Avevamo introdotto un discorso legato appunto alla quantità di cibo che viene introdotto, che non è detto per forza che sia collegato all'aumento di peso. Esatto, perché abbiamo tutti osservati delle persone che mangiano tanto, che non fanno particolare attività fisica e che sono magre così. Donc anche qui... Si dice che abbiano un buon metabolismo, che la tiroide funzioni bene. Esatto, questo è l'aspetto medicina convenzionale. Quello che io propongo appunto è quest'altro, per me un'altra convinzione è che la persona eventualmente mangia tanto e si ferma di fare attività fisica perché ha bisogno di essere in sovrappeso. È l'opposto.
il suo metabolismo, la persona non mangia di più, va avanti nella sua attività fisica, normale come al solito, ma il suo metabolismo rallenta per accumulare peso. Okay? Donc l'obiettivo il sovrappeso non è più una conseguenza, ma è un obiettivo. Donc su questa base qua è comprendere perché il corpo ha bisogno di essere in sovrappeso. Donc per rispondere a una domanda che hai fatto prima, e perché in che modo può essere sensato avere un sovrappeso, allora l'hai detto anche sulla protezione, ma anche molto spesso dietro a un sovrappeso importante abbiamo una ferita di abbandono. Dunque qui mi riporto anche al vissuto animale, perché nell'idea che dentro di noi abbiamo anche tutte le memorie animali. Dunque quando un animale si ritrova da solo, nel senso perché è stato abbandonato dalla madre, di solito perché è morta nel mondo animale, però per una ragione o l'altra si ritrova da solo e ha rischio di morire, di essere mangiato in un attimino da un predatore. Dunque è vulnerabile, non ha nessuna soluzione per questa cosa, non sa dove andare, non sa. Dunque, di fronte a questo stress molto intenso, e non avendo nessuna soluzione, suo corpo prende questo stress e agisce a posto suo. Okay? Dunque è questo passaggio dal psicologico all'organico e non sai cosa fare di questo stress qua per agire, non sai quale azione fare, agisco io. E dunque nel caso del piccolo, del cucciolo abbandonato, ci sono due reazioni a questo. O funziona sull'emisfero femminile, l'emisfero cerebrale femminile, la mia soluzione è di scappare. Per scappare più velocemente dimagrisco e così sono più leggero, scappo e mi posso nascondere. Okay? Donc questo è interessante perché vediamo che da una stessa ferita possiamo avere o la magrezza o il sovrappeso. Invece se funziona sul mio emisfero maschile, il mio atteggiamento biologico di fronte al pericolo è di affrontare, okay? Però sono un cucciolo, non posso affrontare realmente perché il pericolo è troppo grande. Allora, prendo volume per far credere al predatore che sono molto potente, per evitare che il predatore aggredisca, perché questa è la mia salvezza. Se il predatore aggredisce, sono morto. Questo è il programma biologico che c'è dentro di noi e a livello anche come umani anche. Dunque prendere volume e far credere che siamo potenti, che siamo appunto che è pericoloso aggredirci in un certo modo. Dunque quando si parla appunto di sovrappeso, la prima cosa che faccio fare alle persone è la curva del loro peso e la storia del loro peso, dalla nascita fino ad oggi. E molto spesso, rare sono le persone che sono nate in sovrappeso. Erano normo peso e poi a un momento accade qualcosa che può essere, non so, a 3 anni, a 12 anni, qualcuno a 30 anni, qualcuno in seguito a una gravidanza. Dunque è anche molto interessante perché tante persone hanno la memoria dentro di loro di che cos'è nutrirsi in modo naturale e spontaneo e essere al proprio peso forma. Tante persone hanno fatto queste esperienze, però appunto poi è successo qualcosa, e qui che è interessante quando si fa la storia del peso è che molto spesso al momento in cui, dunque c'è ovviamente una crescita di peso perché c'è una crescita anche della misura, però se parliamo di normopeso, c'è normopeso, poi dopo un momento sale e passiamo in sovrappeso. Qui è molto interessante andare a vedere che cosa è accaduto. Tante persone non si sono mai fatto la domanda, cosa è accaduto prima e dopo, appunto. C'è un prima e un dopo. Un prima e un dopo che cosa? Allora a volte, molto spesso, c'è a volte la nascita di un fratello che fa che la madre non è più disponibile, o allora siamo affidati alla nonna e ci ritroviamo senza i nostri genitori, a volte l'ingresso a scuola, a volte un ricovero. Dunque molto spesso la morte di qualcuno, anche una nonna, addirittura a volte anche una madre o un padre, ma dunque
accadono degli eventi importanti che se il corpo ha reagito a questa situazione qua, vuol dire che questa situazione qua è stata troppo, è stata una cosa troppo grande, troppo dolorosa per riuscire a vivere tutto e a attraversare tutto. Donc quando siamo cresciuti, allora il corpo ha preso in carica una parte di questo dolore, una parte di questo stress. Quando siamo cresciuti possiamo tornare da adulti a curare questo dolore qua, esprimere delle emozioni che non sono state espresse e guarire questa parte, che fa che a questo punto il corpo non ha più bisogno di prendere in carica questo stress e inizierà a dimagrire in modo naturale e spontaneo, senza dieta, perché di nuovo, come è capace di ingrassare da solo, senza chiedere, senza fare nulla con la mente, è capace completamente di dimagrire e recuperare il peso forma. Adesso, partendo dal suo libro, leggo alcune frasi che lei ha riportato di un gruppo di persone che la pensano in un determinato modo. Dimagrire o essere snello mi porta effetti negativi, dimagrire è faticoso, dimagrire è una lotta quotidiana, si deve soffrire la fame per dimagrire porta a un accumulo di frustrazioni, dimagrire è facilmente pericoloso, non ce la farò mai a raggiungere il mio peso forma, sono troppo vecchio e stanco per dimagrire devo isolarmi, se mi ascolto mi abbuffo in grasso. Per dimagrire c'è bisogno di escludere assolutamente alcuni alimenti, per dimagrire bisogna dimenticare i piaceri di mangiare, posso dimagrire solo con la forza di volontà, non si può raggiungere e mantenere il proprio peso forma mangiando e facendo esattamente quello che si ama, questo non è proprio il momento per iniziare a dimagrire, cioè si rimanda sempre alla settimana, al lunedì successivo, non ho tempo a sufficienza per impegnarmi a dimagrire e fare magari attività fisica, se dimagrisco si vedranno i segni dell'invecchiamento. Queste sono una serie di pensieri, di convinzioni che molto spesso assillano le persone che comunque hanno fatto magari tante diete o comunque hanno provato a dimagrire. Esatto. E beh, perché appunto sono andati in lotta contro loro stessi, donc comprendo che se è faticoso essere in lotta contro se stessi, è faticoso la via del dimagrimento nell'autocontrollo costante 24 ore su 24, eccetera. Donc comprendo questo. Questa è una parte del libro in cui ho proprio elencato una serie di convinzioni e dove propongo alle persone di mettere 3 o 4 da 1 a 4 a seconda di quanto per me è vera questa affermazione. Quanto è radicata questa convinzione. Appunto, ci sono delle cose. Invece che è convinto che sia una questione genetica, familiare, esatto. età, che sia normale perché dopo una gravidanza, dopo l'allattamento, alla menopausa è normale ingrassare e invece appunto sono delle convinzioni, sono dei punti di vista perché ci sono persone che dopo la gravidanza sono più magre di prima piuttosto che al momento della menopausa non ingrassano, donc non è una legge biologica appunto, questo implica questo. Il principio della convinzione è come avere delle occhiali di un certo colore e dunque se ho questa convinzione di una stessa situazione, allora se ho la convinzione che posso dimagrire in modo naturale e spontaneo, mi ricorderò tutti i casi di persone che l'hanno fatto così, che io a volte mi è successo senza nessuna fatica, prenderò tutti i dettagli di una situazione che vengono a confermare che in effetti si può dimagrire in modo naturale e spontaneo senza nessuna fatica. Se invece ho l'opposto, che appunto basta passare davanti a una panetteria che io ingrasso di 3 kg, piuttosto delle convinzioni così, piuttosto che devo fare assolutamente fatica per dimagrire, a questo punto mi ricorderò e in ogni situazione prenderò i dettagli che vengono a confermare la mia convinzione e questa è la forza di una convinzione. È molto interessante poter guardare a questa convinzione come un punto di vista e non come una verità, perché abbiamo fatto una generalizzazione su 2 o 3 casi. Donc anche qui è molto interessante ridimensionare. Ci sono altre convinzioni del tipo che le persone magre hanno un ruolo nella società più determinante, sono più affascinanti, riescono meglio nelle relazioni, oppure
È rispettoso non finire il proprio piatto? Allora, è irrispettoso e appunto assolutamente non si fa, non si spreca. Donc anche qui in relazione a convinzioni anche culturali ci ritroviamo a non ascoltare veramente quello che siamo. Donc in effetti questo libro io l'ho scritto proprio dopo 20 anni che sto lavorando con persone che vogliono dimagrire, eccetera, e ci ho messo proprio tutto perché la persona recuperi un rispetto di sé, di passare proprio da questa lotta quotidiana, ma veramente perché noi se siamo in lotta contro noi stessi, siamo in lotta 24 ore su 24, 7 giorni su 7, fino alla fine della nostra vita. Ci giudichiamo, ci maltrattiamo in un modo che non oseremo nemmeno fare la stessa cosa con anche il nostro nemico. A volte abbiamo un dialogo interiore, questa è un'altra cosa che è una delle cose che mi interessano molto, il proprio dialogo interiore che condiziona molto la nostra vita, e quando ci parliamo a noi stessi, ma no, a volte io quando sento le persone che lo dicono ad alta voce, che stupida che sono, piuttosto che, ma a volte veramente violentemente dico, non trattare così la mia amica. Mi viene da dire a questa persona, si tratta in un modo che dice, ma un minimo di rispetto. Anche di nuovo, se siamo dovremmo essere la persona che di maggiore sostegno per noi stessi, di maggiore amorevolezza, poi anche gli altri, però siamo 24 ore su 24 ore insieme, dunque la qualità anche della relazione che abbiamo a noi stessi condiziona tantissimo la nostra vita. Dunque, bello che siamo 24 ore su 24 insieme a noi stessi. Molto spesso ci si dimentica, no, di questa considerazione. E fino alla fine della nostra semplice. vita, appunto, non è che ci possiamo sbarazzare di noi stessi. Fino alla fine della nostra vita abbiamo questo inquilino, che appunto siamo coinquilini di noi stessi. Dunque anche migliorare questa relazione intrapersonale è molto importante, perché di nuovo condiziona completamente la qualità di vita. Perché anche qui, se io mi svaluto, mi critico, ovviamente quando guarderò l'altro non avrà niente da dire che immaginerò il suo giudizio verso di me. Alors che la persona non può avere assolutamente nessun Quindi giudizio. un esercizio che lei propone è guardarsi allo specchio e dirsi quanto sono bella. Esatto. O bello. O bello. Quanto ti voglio bene. Ho delle bellissime testimonianze su questa cosa, sì? Perché sì, delle persone che mi hanno detto che inizialmente quando hanno letto no, non è possibile. E poi hanno osato fare l'esperienza e sentivo, che bello, è un'energia, perché la valorizzazione, questo è a livello medicina cinese, la svalutazione diminuisce l'energia vitale, invece la valorizzazione la fa circolare. E dunque questo, e tante persone inizialmente lo dicono, ma tipo, lo dico ma non guardo veramente, allora dico, ok, va bene, è un passaggio, ma fallo fino a che inizi a sentire che può essere vero. Dai, che appunto, anche guarda eventualmente inizialmente le parti che ti piacciono di più di te, però appunto anche buongiorno, dirsi la mattina, buongiorno, e allo specchio è già un passaggio interessante. E poi dopo di nuovo perdiamo tanto tempo, come dicevi, mi occupo di medicina complementare, ma anche di sviluppo, di crescita del potenziale umano. Quanto potenziale ci perdiamo perché siamo concentrati su un po' di cellulite o 4 kg di troppo o non abbastanza. Di nuovo, è un po' ridurre la condizione dell'essere umano che ha una creatività enorme, che ha dei talenti, e invece tutto questo è oscurato da 3 kg di troppo, anche 20, ma appunto il 20 di troppo se dà fastidio, perché ci sono persone che stanno benissimo con i loro 20 kg di troppo, anche qui per me è molto molto importante. Credo che nella società ci sia questa tirannia dell'essere snelli. Invece io parlo di peso forma. Beh, c'è anche un bel inganno sui social, dove si vedono la maggior parte delle persone perfette, anche belle, truccate, ma sì, anche nei film. Appunto, sì, c'è sì. tutto
un messaggio subliminale che la normalità è questa. E invece è interessante anche, a me piace molto l'estate in spiaggia, guardare la realtà. Lì non si scappa. Infatti non si scappa, però finalmente questa è la realtà e dunque ci sono delle persone alte, basse, larghe, strette, Infatti anche io dico, ma dove sono tutte queste persone perfette che si vedono sui social? E appunto, di nuovo è virtuale, allora si può anche fare un ritocco con Photoshop. Sì, si possono far scoprire, cioè scomparire le persone a fianco, la pancia. Esatto. Piuttosto che appunto tutto il trucco necessario, i vestiti fatti bene, eccetera, per mettere... E allora, di nuovo, anche qui è interessante perché sulla verità, siamo su un tema di verità, su nascondere la verità e a un momento c'è bisogno di nascondere quello che siamo, la nostra autenticità. E nel fare questa cosa, se entriamo in questo obiettivo di nascondere quello che siamo e mostrare solo una bella apparenza, ci perdiamo il nostro centro e perdiamo l'opportunità di fare tante cose molto belle. E di nuovo l'altro diventa il riferimento. Eccetto che l'altro, siamo 7 miliardi di persone che hanno un'opinione diversa, un punto di vista diverso. E non mi ritrovo a dover pensare adesso che cosa penserà l'altro, che cosa... È impressionante come una perdita di energia, uno spreco di tempo, eccetera. Che se invece mi riconnetto a me e sento cosa voglio di fare, percepisco, mi fermo di avere delle opinioni su di me, di pensare tante cose su di me, che come mi sento? Bene, ok, vado avanti così. Male, cosa posso cambiare per stare bene? E man mano così è qui la via, credo, la via della felicità, dell'appagamento, e anche nel peso forma, che cos'è il mio peso forma? Perché per esempio nelle diversi partecipanti dei miei seminari ce n'è una recentemente che dice io a 17 anni ho deciso che avevo 2 kg di troppo e ho iniziato a fare una dieta. Da allora, non so quanti anni ha oggi, ma 40-45 anni può darsi. Da allora sono entrata nel loop dell'ossessione sul cibo, mai soddisfatta, e alla fine non sono mai riuscita a raggiungere questi, o allora a fatica enorme per 2 kg. Dunque, che cosa, di nuovo è una scelta, vale la pena non accettare questi 2 kg e ritrovarmi a deviare un'energia vitale verso qualcosa che è una missione impossibile, o accetto anche questi 2 kg di più, ma in relazione a che cosa? A una silhouette photoshopata sui social, punto interrogativo. Dunque, però appunto quando dicevi quante persone sono appunto tiranni, dittatori, secondo me tanti, perché quando non è sul sovrappeso è su, non so, devo fare le cose in questo modo, questo va bene, questo non va bene, questo giudizio universale, mi viene da dire, su noi stessi. Dottoressa Ott, siamo in conclusione, che cosa vogliamo lasciare a chi ci ha seguito? Una riflessione finale, lei comunque sta tenendo questi corsi, c'è il libro che si intitola, che è il primo percorso che si può fare, Conquista per sempre il tuo peso forma. Io consiglio di già iniziare con questo perché anche nell'intimità... Ci sono begli esercizi, appunto ci sono tanti esercizi, tante autoriflessioni, eccetera, e donc già un primo passo per arrivare a questo nuovo paradigma, e in effetti se piace si può andare avanti appunto con delle attività anche online, e spero fra poco riprendere le cose in presenza. E il mio consiglio, allora, non è tanto un consiglio, è un'informazione che esiste una via di riconciliazione, che per me è dove c'è proprio possibilità di uscire da questa lotta qua e trasformarlo in una collaborazione fra la parte che inizialmente voleva essere magra e voleva essere in sovrappeso, e proprio insieme raggiungere gli obiettivi profondi che ci sono dietro, che di solito sono la protezione, la sicurezza, l'accettazione,
l'appagamento, la realizzazione nel mondo, eccetera. Dunque tutto questo si fa nella riconciliazione e dunque c'è una via senza frustrazione, senza lotta, e allora appunto con riconciliazione, con gioia, con leggerezza, perché alla fine questo combattere contro noi stessi, paradossalmente, alimenta il bisogno di essere in sovrappeso. Donc a un momento è controproducente, la proposta è proprio di svoltare, è la svolta. Io sento che nei laboratori che propongo, piuttosto che in questo libro qua, siamo in una direzione da tanti anni di combattimento, già questa svolta qua permette, poi dopo si fa un passo alla volta e si va sempre verso maggiore riconciliazione, maggiore conoscenza di sé, maggiore benessere nel proprio corpo, ma anche un benessere psicofisico, anche psicologico. Dunque, un passo alla volta. Ovviamente ci sono persone, delle testimonianze, ci sono anche delle testimonianze bellissime su internet dove è venduto il libro, che hanno messo, beh io sono già, appunto, mi mancano 4 kg al raggiungimento del mio obiettivo, un passo alla volta, so che sto di meglio in meglio, bellissimo, questo è. Però quasi il sovrappeso e a questo punto il peso forma diventa secondario, sarà una conseguenza di una leggerezza interiore ritrovata. Donc la leggerezza fuori, ok, ma anche dentro. È vero, Donc, leggeri come una piuma. Esatto, questo è proprio l'ho messo proprio come disegno nel mio libro, puntua regolarmente per ricordare che c'è leggerezza, ma non c'è solo una leggerezza fisica. Dov'è che l'ho visto? Non mi ricordo più. Alla fine di ogni capitolo c'è... Ah, ecco, infatti l'avevo visto la piuma che ritorna. Sì, è vero, eccola qua. Bene, io la ringrazio, grazie a te. Dottoressa Grazie a voi per essere tornata con noi. Ringrazio anche voi, vi ricordo che noi ci rivediamo la prossima settimana. Buon proseguimento di serata, arrivederci, grazie ancora.